fu ristire sa chi mu te ora una boba ma le pime cantano barusè a una certa ora tagli passi e le tochi e baccaia e mangia gelè e va e vim l'altra sera sono svelte una frenata ciò buttano vimma dos puh a sostare le guardie ma me questo è conosco te c'è fiù vittorio ma stai attenti quando andai per la strada e quel che l'ha sulla maia rossa vieni qua le umbrogi le non vanno ristire no non è tu non ristire si è fiù dugo ma chi si e le umbro ha detto no cavalli no marietti no un nome che c'è barbieri no niente poi dici che è subito il lavoro ma la fisi e vieni da fuori e qui ci sono chiesti a me perchè io arrivo e va via più che me la domanda in piazza quando passi i tuoi giorni ci sono chiesti ci sono consorzi i tali posti e ogni tanto ma è quello che è zenta nuova mai vesta che a volte ha detto è fuori stile e qui su me anche le più belle non ci sono ma questi posti chi è da qui non ci sono ma io vorrei poi su diretti o con voi di niente e te con me non c'è un parfum con caos e poi vengono ma il nostro è tutto patata va là le maestrasette va là che non c'è un sorvente più male figuro che a me ci sono io e ho detto sempre a me io da campi tutti la gente avrebbe che fosse tutti i tuoi e non c'è sempre non c'è a me sembra il parquet a me va nel campo centro e va tutti i anni dalla mia moglie non è che io ti ho conto un anno due anni e va quando mi senti a ciò da per me fa una passeggiata arriva là servea che le pinguere hai pulito il ritratto e poi torna in dritto a zero un po' purcia ma non c'è da camminare io ho sempre in dritto il lavoro io ho ingrandito io è arrivato dalla malastrada e non è sempre di nuovo gli scappano fuori la botta guasa queste le diego le parlanti quelle santarelli le vengono a terra Pucanzio Nando Ricci a quelle sghetta a c'è fai la garattona ne sapeva queste le arrivate adesso io gli ho detto no no ma erano la daesca rabbina la portavano l'altra dè questo è Ottavio che costumava io e tutta ora la chiesa quel perché è re delle battistini eh vè vè migliori i scopi che avevamo fatto mosca dirani ma non è tutto l'altra dà la chiesa in piazza hai conosco ma tutti grazie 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 grazie